Ok raga, eccoci qui. Ho finito di mangiare. Ho mangiato la pasta asciutta, con sugo e i poppetti e un bicchiere di Coca-Cola. Ora faccio il video e vado a fare i lavori. Vi voglio dire del vostro Enrico Pasquale Pratico, UDTL Censulo, che sono io. Sono di Montesanianni, Prundi di Reggio Calabria, ho 29 anni, sono qua e comando io, numero uno, sono il maestro. Vi voglio dire, seguitemi. Quando vedete, iscrivetevi al canale, attivate la campanella, bello tutti ragazzi e volete condividere i video, bene. Qua sotto c'è il link di Amazon, mandatemi i pacchi così io le apro sulle storie o un video così. C'è il link di Amazon, ok? C'è anche il link del canale dei gameplay, dei giochi. Che ho fatto due, uno l'ho caricato, oggi sto caricando un altro gioco, due giochi per voi su YouTube del canale dei gameplay. Qua c'è il canale, vabbè, c'è il canale dei gameplay, c'è il link di Amazon e ho detto tutto. Saluto Paolo, Silvia, Claudio Gloria Silvia, Mary e Jennifer, con la fermo con la J, Luce del Nord, alla con la X. Ciao belli, metto pausa e a tra poco. Ciao raga, eccomi qui. Stiamo qua e dopo andiamo sopra a mettere quell'altro vestiti e torno al lavoro qui che la mattina lo sapete sempre, non voglio dire sempre che a voi dite che il lavoro faccio, l'ho detto a voi, ci sono persone che dicono che lavoro fai, quello che dico sempre, zappa la vigna, la mattina, dopo vengo, mi faccio la doccia, mangio, dopo 3 giorni lavoro qua a pulire. Non come vuoi, che io ho 29 anni, i video le faccio, le foto le faccio, le storie le faccio, i saluti, comandate voi, comando io, sono grande, ma questi. Voglio dire, ho messo la maglia rossa, così non mi mandano un malocchio a me, e ho messo anche il gelé, così faccio il completo. Vedete qua è andato via il colore, questa maglia rossa. Questa maglia rossa, quando faccio la festa a Montesagno anni, quella là, la corsa, io me lo sono comprato con la mia famiglia quando siamo andati alla festa a Montesagno anni fa. C'è la data qua, quando hanno fatto la gara, c'è scritto qua. Ok? Vi voglio bene, dai, i miei occhi si chiudono e si aprono. Io sono qua, ora apriamo il cellulare che è tardi, così vediamo i messaggi e altre cose. E mi chiama qualcuno, parliamo su Discord, i prossimi video. Il segreto è un Micol, l'ho portato tanto a un Micol. Ora vedo lo porto o domani o quell'altro domani. E devo portare nuovi contenuti alle persone, i miei fan, che io gli voglio bene, che mi mancate, siamo lontani, volevo abbracciare, volete venire a trovarmi, fare le foto, la firma, un video saluto, venite, io sono qua, sono italiano, calabrese, dialetto, e volete capire la mia lingua. Saluto Cristina Bertovello, Simone, Giodi, Davide Rubino, Alessio, Antonio e tutti voi, Fabio, Valentina, Maus 23, Over, Antonio, boh, tutto ho salutato, bene. Un abbraccio, voglio bene a loro e voglio bene anche a voi, raga, ok? Voglio bene a tutti, non state arrabbiati, dai, state tranquilli, ok? Mamma mia. Vabbè, John Zina, yo mini zini, Pupusat mamau. E io avevo la Play, potevo giocare con voi a Fortnite, a GTA 5 e altri giochi. Quando ce l'ho, possiamo giocare online, facciamo RP a GTA 5. Una volta ho giocato per sopra a Torino, anni fa, quando ero per sopra, dei miei cugini, dei parenti. Guardate, avete visto? Sono un buono uomo. Voglio dire, bravo uomo e un bravo ragazzo. Sono giovane ancora, ho 29 anni.
Saluto Alessandra, quella una che, vabbè, che la conosco, e ieri ho fatto la live con Alessio e con altre persone. Ciao bello, grazie che sono venuto della tua live su Discord. Baci, ti voglio bene a te e tutte le persone che mi salutano in chat a ieri sera. E questo video lo sto finendo ora pomeriggio. Andiamo a aprire il cellulare che è tardi, che devo fare i lavori. Non penso ai scemi. Raga, state tranquilli, non fate i scemi. Avete capito? Ah, dai, si deve ridere. Le persone dicono non ridi, stai sereno. A me parlo, voglio ridere. Le persone vogliono il rido, che fa bene alla salute. E ridi, e bevi assai acqua, ti fa bene. Qua sopra devo mettere la crema da allergia, va bene? E niente, raga, solo qua, dai, andiamo. Ti voglio bene, principessa Cristina Bertovello. Sei bellissima e sei una bella ragazza, una bella donna. I love you e ti amo di bene. E siamo lontani, volevo fare un video con te, Cristina Bertovello. Parliamo e mostro ai miei fan che parlavo con te a quello giorno a sera su Discord, sulla live di Simone. Quando vuoi ci vediamo un posto e parliamo, ok? Andiamo. Apriamo il cellulare e facciamo tutto, dai. Mi dissocio io, non ho detto cose strane. Mi scusa e perdonatemi, andiamo, dai. Metto pausa, apriamo il cellulare. Ora mi lavo la faccia e mi bruciano un po' gli occhi. Io mi lavo sempre la faccia, i capelli con shampoo Clea, con shampoo con l'altro, mi faccio sempre la doccia. Io sono pulito, mi metto un fufumo. Si chiama così la mia parte. Si chiama anche ufufumo, in un'altra lingua è questa. L'ho aperto. Ok? Aspettate, arrivo, ok? Andate tutti sul link di Amazon e mandatemi i pacchi, ok? Così io le apro e mostro a voi che avete mandato e leggo il biglietto. A tra poco. Ah, mi sbaglio una cosa. Ho detto io prima ora che c'è il link di Amazon, così mi mandate i pacchi e mi sbaglio, vi dico, c'è il secondo canale dei gameplay che porto tutti i giorni, uno sì, uno no, no, tutti i giorni le porto. Solo il sabato e la domenica porto i giochi dei gameplay sul canale dei gameplay. Seguitemi anche là, iscrivetevi al canale, attivate la campanella e seguitemi e porto i giochi. Raga, io gioco come voglio. Voi che dite? Non so giocare, mi sto imparando come si gioca. A Brawl Stars so giocare. Vinco le partite, dopo perdo, ci sono persone che sono forti. Io mi sto imparando con tutti i giochi. Li registro. Sono... Voi siete scemi. Voi non sapete giocare. Io so giocare. Sono grande. Seguitemi lì sul canale del gameplay, seguitemi anche qua che porto video, mi mostro i GD del computer, i vecchi giochi del 2017 mi regalavano, mi portarono tanto a Lazzaro vicino a farmacia e c'ho là sotto e gli devo mostrare ancora che mi mostrarmi spertia e poi vi faccio un video che zappa la vigna e l'assute di galline o sopra i barconi, eccetera, eccetera. Qua, seguitemi là e seguitemi qua. E c'è il link di Amazon anche, ok? Ho detto tutto, grazie a tutti, andiamo qua. Andiamo. Aspettate. Ah, ok, ho sentito che mi hanno detto a me che Cristina Bertoello è fidanzata. No, io è bellissima, una bella ragazza. Io la voglio bene a lei.
a Cristina Bertavello. Ho sentito i messaggi delle persone. E niente, io mi dissocio, non ti arrabbiare, il suo fidanzato, e niente, sono qua. Ciao Cristiano Bertavello, scusami, perdonami, tanti baci, ti voglio bene e alla prossima. Andiamo a fare qua il cellulare a vedere qualcosa, dai. Grazie che ho parlato quello giorno con te e con quelle altre persone e con te. Ok raga, finiamo questo video, ho messo occhiali scuri. Vi voglio dire, uno giocatore scaricato dal Real Madrid mappe lo manda alla Juve con l'appronto di mappe al Real Madrid. Il calciatore è pronto a cambiare aria la Juventus. Un giorno fa, ieri l'hanno detto, mandano quel giocatore là che conoscete voi, mappe, là, quello là, si chiama così, lo conoscete? Scrivetemi in privato. Lo mandano sulla Juve. Il giocatore era... Lo mandano della Juve. Un giocatore forte, come Cristiano Ronaldo e Messi è forte, sì, là, vabbè. Messi, Leo Messi, Cristiano Ronaldo è forte. Ci sono giocatori un poco forti che giocano a calcio. Il numero uno è Diego Maradona. Diego Maradona è il numero uno. Numero 10. Era un campione. Diego Maradona. Era bravo. Riposati in pace, campione, che manca a noi sul cuore. Era bravo Diego Maradona. Leggiamo qua, basta così. Vabbè, qua parlano della serie della Squid Game, va bene. Io ancora me la sono vista solo metà, la, la serie TV, quella là, sull'app. Squid Game, la conoscete? L'avete vista tutta voi o metà ancora? Posiamo gli occhiali scuri. I miei occhiali. Aspettate. Vi voglio dire, raga, 18 ore fa, Lazio e la Juventus e Lazio ha perso 0, la Juve ha fatto 2 gol e ha vinto la Juve. Bonucci ricorista infallibile, Lazio e Juventus 0-2 Serie A e ha vinto la Juve. A ieri, puntaggio finale ieri, Lazio 0 e Juventus 2. Serie A. Ha vinto la Juve a ieri. Siamo forti, mamma mia. Gesù Madonnina aiutami, preghiamo sempre la Madonnina e a Gesù. A sera. Seguitemi tutti, come vedete, iscrivetevi al canale, attivate la campanella per tutti i ragazzi, un like, sono il numero uno, comando io, sono il maestro, sono uno youtuber, sono famoso, sono una leggenda, sono il di YouTube, il re di YouTube e il di YouTube. Vabbè, ho detto tutto, basta, dai, mi dissocio. Andiamo. Oh raga, sentite parlare della mia famiglia, sono qua. Ho spostato il letto, stiamo pulendo. E a dopo, o alla prossima. Tutti i giorni mettete la sveglia e seguitemi. Ok? C'è il link di Amazon. Mandatemi i pacchi, c'è tutto. La Mr. Box, le tute, le felpe. Scegliete. Così io faccio un video e porto le storie, un video così. C'è anche il secondo canale dei gameplay, dei giochi, andate tutti. E i piaci dei giochi che porto sul secondo canale. Qua porto video così e tutti i baneri e mostro tante cose. Ancora a casa abbandonata, devo trovare su internet, su Google, come fanno quell'altro. Devo trovare un posto vicino, lontano, ancora devo prendere la patente, devo cercare la fidanzata, devo cercare un lavoro
in un'altra parte. Ora lavoro qua con la mia famiglia, a mattina che zappavin, non come voi che siete scemi, non comandate voi, comando io, ok? Fate bravo, dai. Ok raga, intanto la canzone che fa compleanno qualcuno, tanti auguri a tutti quelle persone che fanno compleanno a novembre 2021, tanti auguri a voi, tanti auguri a voi, tanti auguri a tutti i miei fan che fanno il compleanno, tanti auguri raga. Voi quando lo fate il compleanno? A novembre, dicembre? Scrivetemi in privato, non volete dirmelo, non fa niente, stiamo tranquilli. Vediamo il pubblico uno screen di Discord, così mi mandate l'amicizia su Discord, così parliamo e il prossimo video facciamo la chiamata su Discord, come la facciamo sempre e porto il video per voi su YouTube, ok? Pubblico la storia qua anche su YouTube e in un'altra parte, eccetera eccetera. Io sono qua, questo pomeriggio c'è un sole, bella giornata e niente. Ieri ho fatto un video del gioco, dei gameplay e si caricava su YouTube. Ora sto caricando un altro e sono a posto, così le persone dopo le vedono, i giochi. Prima ne devo aggiustare con la intro e la base. No, la base no, la intro quando comincia e quando finisce, eccetera eccetera, ok? Io vi saluto raga, volevo cantare una canzone, so cantare, loro dicono che non so cantare, loro non sanno cantare. Boh, io so cantare a muzzo, con le frasi da bocca. Oi vita mia, oi cori, i miei amori, io amo tutti, venite a trovarmi. E guardo qua, avanti e indietro, perché non posso guardare, ma molti dai, posso guardare dove voglio. Qua comando io con la mia famiglia, gli voglio bene. Voi che siete? Niente voi. E ora chiudiamo, ok? Sono qua, raga, sono qua. Ho salutato a tutte le persone, sì. Ho messo la maglia così non mi mandano un malocchio e un gelé. Boh, a discoteca aprire già, raga, da voi per sopra. A discoteca andate. Raga, non bevete assai in discoteca. Ci sono guai. Non bevete in discoteca o in giro. State tranquilli, andate a mangiare la pizza, la pasta a forno o altre cose. Non andate in discoteca a bere assai quelle cose là e in giro. Dopo vi fate ubriacate. Non andate, raga. Oh, state a casa è meglio. O andate e dopo bevete solo un bicchiere, no assai tutti i bicchieri, dopo siete ubriacate. Sì, va bene, mi dissocio, quello che ho detto bene, sono italiano che l'ha preso il dialetto. Voglio dire, seguitemi quando vedete, iscrivetevi al canale, attivate la campanella, bella a tutti ragazzi, un like, sono il numero uno, comando io, sono il maestro. Io chiudo così, raga, vi voglio bene, e John Zina, io Menezina e Cucu Santa Mamma. Ciao belli, alla prossima, ciao. Ciao raga.